Bella a tutti i miei slimes, qui Alv, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Ice Climbers 2 di Glason e Catra. Io il primo volume l'ho amato, mi è piaciuto veramente un casino, quindi sicuramente sono curioso e sono in hype per questo secondo. Ci sono 34 gradi e io, per mostrarvi che non sto dicendo una cazzata, bam, eccoli qua, proprio dentro i denti. Motivo per il quale io comincerei subito e voglio subito un mi piace. Se non lo siete, iscrivetevi al canale, qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social. Iniziamo da leggenda, che prima cominciamo meglio è. Morirò leggenda, non mi hanno visto entrare, ma sono uscito pieno d'erba. Non pippammo tagliata, cazzo credi capire dal karma. Un braccio, ecco Glason. Determinate cose, un'organizzazione per cercare di vendere droghe. Droga brucia nel bidone, sottofanno il calderone. Bello il flow. Volando quattro droghe, a furia di guardare dall'alto, sono diventato gobsto. Nell'entroterra, piedi a terra, morirò leggenda, non mi hanno visto entrare, ma sono uscito pieno tempo. Oh, bel ritornello. Molto carina come intro per cominciare, un bel bangerozzo, produzione di Kid Sub che mi è piaciuta particolarmente. Catra fa il ritornello mentre Glason la strofa centrale. Tutto sommato niente male, diciamo che forse le influenze West Coast sono ancora un po' lontane, forse mi aspetto una cosa un po' più variegata anche vedendo i singoli che sono usciti estratti. Comunque andiamo con la seconda, che è Hella 3 con Zyrtec, Kimio e basta. Ok, type beat di Young Boy. Prima cosa, no, bugia, non c'è, sono un cazzo. Parecchia con il culo, si prende più la busta, ma il piatto ancora lo scalda. Ehi, con le shit, triplo 4 verso samba. Ed è Messico, non puoi stare a CS, no. Ehi, niente frismo, devi meritartelo. Noi abbiamo quelle buste, bello quelle il beat, quelle dopo il clip. Quindi se fa un passo falso, io ti ammazzo lunedì. Sto vendendo Rivo Trill, Hella Tree, sto rollando Hella Tree. Carino il ritornello. La scopo fuori contesto, e se c'è il consenso, inoltre la pesto. Se le piace, ho la coscienza a posto. Faccio stare in cuoio. E così Zyrtec. Tu fai l'infame solo perché non sai che cazzo cantare. Se fa un passo falso, ti fumano tutto come un pacco gelato. Vedete già qua le influenze West Coast si fanno molto più presenti. La produzione di Kid Brass carina. Forse il mix totale non mi è piaciuto, perché secondo me il volume in generale della canzone era un po' basso. Comunque, super strofa di Catra, che forse è quello che ho preferito qui. Bel ritornello di Glason. Poi ci sono appunto le strofe di Zyrtec e Kimio. Secondo me entrambi hanno fatto il loro. Però già questa canzone vi dico che non è per niente male. Andrei con la prossima, che è Valentino featuring Lil Parta. Ho 200.000 dentro il conto e non è un cazzo. Ehi, il vero hood, lo sai che questo è un fact. Facendo la corsa tutta a 200 all'ora, d'osservare a Samba, si io chiama se te piala. Ok, ho più di un cognome, presento con più di un nome. Oh, Instagram è vendetta personale. Con le Valentino calpestando il pavimento. Dici Valentino, ma ti stai vestendo Benetton. Ecco Parta. Molto carina anche questa, niente male. E qui c'è un featuring Lil Parta, che non penso che molti di voi lo conoscono, forse qualcuno sì. Comunque è un rapper di Bitonto, quindi pugliese, diciamo che chiedi di queste parti sicuramente ne avrà sentito parlare. E ultimamente ha fatto uscire Profondo Sud con Rari dal Tacco, che invece è un altro rapper di Monopoli, che devo dire che è veramente una hit bella bella bella. E in generale stanno iniziando a muovere un po' di cose qui in Puglia, quindi niente, secondo me ha fatto una bella strofa. Ancora un'altra bella produzione di Sub. E andrei avanti con Amore Sperros, dove ci sono Tony 2000 e Lil Fabris. Non mi conosci. Ok, madre. Panchine marmo, sfogliavo quelle di legno. Stasera vuoi scopare, quindi ti prendo da dietro. Possiamo stare culi interni in pelle con i neo. Faccio per lamentarmi, mi hanno preso con tre felon. Sai che tutta fuori è sta tutta quanta sulla felon. Non ti la guns, facciamo sanguinare il cielo. Il ritornello è una hit. Ecco Fabris. Siamo P.I.M.P. con il top, fotto la mia freak. I miei amici sono tutti bro, sembrano dei kids. Ok, uomini poi di uscita, me l'MD. Sono un vero appesante, lo so. Ecco Tony. Ancora non mi è chiaro che cosa che tu fai nella vita. Passa una bella baby mama, io sono un serpente vicino.
ci sono sopra il prodotto, lo mangio come un panino. It, poco da dire, l'ho anche aggiunta in playlist, quindi mi raccomando, trovate tutti i link in descrizione. Qua c'è un ritornello di Glason molto melodico, cantato, in cui secondo me ha spaccato, perché diciamo che è il collante di tutta la canzone. Poi c'è ancora Catra, che secondo me lui è un mostro a rappare. Io non capisco perché non sia così attivo, non abbia comunque pubblicato progetti e quant'altro, però secondo me è davvero forte. Fabris, che ancora una volta dimostra che comunque sta roba è il suo habitat. Tra l'altro Fabris e Glason hanno droppato da poco una canzone con tanto di video su YouTube che è una bella hit. In questo caso la produzione è di Gumma Vibes, che vabbè, abbiamo visto anche in Tony Vibes come comunque sappia produrre, come, quindi anche lui si è confermato veramente bravo. Ah, poi c'è anche Tony 2000, che vi dico la verità, mi aspettavo un qualcosina in più, ma perché per esempio se ripenso a Ice Climbers 1 c'è stata la sua strofa in Yellow Do, che secondo me è iconica, cioè è proprio fortissima. Qui comunque sicuramente fa la sua parte, però mi aspettavo qualcosina in più. Andrei avanti con Paco Rabanne. Troia muove il culo, sta facendo clap. Spruzzo il profumo e Paco Rabanne. Sto così alto anche se sono basso. Sono immerso dal fango. Puoi mandarci due sicari. Carico prostitute e poi mi faccio fare un alibi. Sto tranquillo, fumare, sto tranquillo. Ehi, Cadra Martinez, come mai così tranquillo? Sì, Tra Martina e più swag dei tuoi vizi. Come gli altri titoli. Poi ci entrano le Glock nella busta, ma che sei pazzo. Giro con le armi in centro e nessuno caga il cazzo. Niente male anche questa, poco da dire. Credo che dopo l'intro, sì, è la prima canzone dove ci sono solo Catra e Glason. Produzione di Kid Brass, che ancora una volta è molto bravo, diciamo, a selezionare questi campioni, questi sample West Coast anni 90, e poi farci una produzione sopra che insomma dà proprio quelle vibes. Quindi poco da dire, io andrei avanti con Mercato del Dope. Mercato del Dope sopra una 6-4, bucato uno stop. Mi dice stop, schiaccia il tasto sport, ma sentire il rombo. Sai come abbiamo fatto i nostri soldi. Non sai cosa ho fatto quando stavo in quei posti. Stine quei pezzi, mi dice cazzo Catra, sai venderli. Sono fatto per fumare e non venderli. Mercato del Dope. Mercato del Dope. E mio fratello sa. Merda in padella, già piazza nemmeno cotta. Sogno di tutti a Roma, i pischelli vanno a rota. Reclamo un corpo ma non siamo in Illinois. Non mi pagare mai in pezzi da cento. Stato nelle trenche, il fumo non si vede. Mi smocco la cenere, ero negro dalle tenebre. Molto carina anche questa, anche perché a questo giro, così come poi dice anche Glason, una certa nella canzone, ho sentito anche quelle influenze, no, di Detroit, che comunque è una scena rap che specialmente negli ultimi mesi, negli ultimi anni, sta facendo molto parlare di sé, sta incominciando proprio a diventare big. Quindi ho apprezzato molto questa cosa. Ancora una volta super strofa in questo caso di Glason, che verso la fine, cioè, va un god, va veramente super Saiyan. Bravo anche Catra, come al solito. Io andrei avanti con Effetto Mandela. Conosco più di un killer, yeah. Restate su internet. Va bene. Mamma, il drop. Young dinero, Catra, si soldati fumando calzi. Fai il frocio su internet, ma un cazzo che non l'ha mai preso. Sono il team da Switch. Va bene. E la Messi crea le B, finisco i colpi del mio cap. Finisco vita in giro negro, c'ho più morti del mio cap. C'è se Compton, noi siamo 100 come i Brocamp. Bello. Ci mangiamo il primo, c'è un'emergenza. C'è una partita Fibo Valenza. Wow. Sono il re dell'accesso, sono il king delle favela. Questa è veramente bella, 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 perché secondo me in questo caso la produzione di Kid Sub proprio riesce a valorizzare il tutto, ma anche perché appunto Glason e Catra sono stati bravi. Cioè sta canzone, non lo so, mi dà proprio di glory, cioè di qualcosa proprio di epico. E secondo me entrambi nelle loro strofe ci sono andati proprio, cioè on fire, non lo so, erano ispirati, non so come farvelo, cioè come dirlo, però è proprio la vibe che ho avuto io. Comunque mi è piaciuta veramente un casino, la metto probabilmente sotto Amore Sparrows per il momento. Andrei avanti con Perché featuring Chioda. Perché sei felice, è arrivato un carico, mi compro una bitch, come fosse Amazon. Anche stavolta è andata storta. Ehi, rimane dritta la mia linea rossa. Rappresento l'Italia come Roberto Mancini. Paganini come Lamborghini. Le linee melodiche di Chioda sono assurde. Che fossi i miei amici.
vicino. Nesti qui non smette anche se ha finito. Hammer bianca limo da servizio militare, con i cerchi da 18-24 per la soluzione ottimale. A Lorenzo dentro un benzo si è accostato qui sul retro. Stai girando sempre in cerchio, sciori, pensaci davvero. It, anche questa, a sto giro le vibe sono totalmente diverse, molto più chill. E vabbè, Chioda secondo me ha delle linee melodiche assurde, in questi casi veramente sa fare sempre la parte sua e molto bene. Comunque Glason e Catra pure sono entrati totalmente nel mood e hanno dato, no, quella strofa, non lo so, dalle vibes un po' chill, un po' OG gangster della strada, non me la so spiegare. Andrei avanti con la prossima, non ne dubito. Ma è bassissimo il volume. Scritto cadra per tenere i piedi a terra. Macina soldi in forno e dopo vendi il tuo cuore. Cosa? C'è tutto un processo da fare, come per tagliare fumo con il latte. Siamo cose. Ok. Ci metto ore, a volte per salvi mi serve più di un milione. Soldi rossi ce l'ho tutti a 10 euro. Ok. Mi chiede chi sono davvero. Fuori elf, mando top gas, ma for show portando fuori per nascondo quel gas. Dico fuori elf, prendo la Ducati no. Guarda su quante beat sto facendo coming on. Molto particolare questa, perché poi è una certa switch il beat. Si alternano nelle strofe, ci sono ritornelli che non sembrano ritornelli, non so, tutto molto random, però secondo me è riuscita. Tra l'altro, altra produzione in Kidz Up che secondo me da effetto Mandela fino a mo' ha fatto tre produzioni clamorose. L'unica cosa che non mi è piaciuto, ma mi sembra un po' strano di sta canzone, è che il volume delle voci in questo caso mi è sembrato bassissimo. Comunque, tralasciando questo piccolo dettaglio, andrei avanti con Impero Antico, dove c'è Cabelera. Ok. Sare nomi perché conosco le bisce. Passi giornate a fare finta di fottere cosche. In Italia legalizziamo l'omicidio. Fiamma, ristabiliamo quell'impero antico. Però siamo tacchini, hospital in app, più fucking. Non venire a pisi che facciamo che scia. Holy love, metto il calcio in alto. Insieme hai visto, insieme siamo vedi. Cazzo se mi faccio, non ti ho mai visto in giro. Cazzo se mi faccio. Sono un primo caso, fumato canne. E purtroppo sono un PMP. Ok. Ecco Cabelera. Niente male, ci sta. Anche in questo caso, secondo me ci sono un po' di quelle influenze Detroit. Non mi ha fatto impazzire, nel senso che comunque, secondo me, nell'album ci sono canzoni che mi sono piaciute di più personalmente. Però comunque, cioè, non è una canzone che scarterei. Andrei avanti con Italiano, dove c'è Spender. Non voglio farmi la tua baby, ma potrei. Ma potrei. Troia vuole me perché sono magro, sembra un palo. Tutto rasato, sembra un cazzo. Sono italiano, voglio un blocco. Giobbe una pizza. Mandolino. Damn. Troppo il top e dammi led. La pussy è così fatti che sembra una bada head. Il season in sul cazzo. La birra è così esotica. Troppo il cuzzo sopra il mio cazzo italiano. Coca bianca, Pulcinella, baby mi sciogli il cazzo come fosse un lecca lecca. Non faccio rap, meglio dei rapper. Male peggio dei wrestler. Italian street better. No, se devi sparire chiamo Pino, Tonino. Pino non c'era, ti sparerà Gino. Niente male, niente male. Questo era uno dei singoli estratti. C'è il video su YouTube. E diciamo che, ah, non so chi ha prodotto sta canzone. Un attimo che ve lo dico subito. Non c'è scritto, incredibile. Quindi non ho idea di chi abbia prodotto sta canzone. Una produzione che comunque esce un po' da, diciamo, da quello che si è sentito in questo album, perché è quasi semplice boom bap, cioè solo insomma il motivetto basico. Comunque secondo me hanno spaccato tutti e tre, niente male. Spender che vabbè fa un bel attacco, Catra, ma forse Catra l'ho preferito perché secondo me ha fatto una strofa micidiale, però anche quella di Glason verso la fine soprattutto non è per niente male. Andiamo avanti con Territorio. Sapete che sto beat l'ho già sentito forse? Troia mira un po' nel cazzo, mi prende l'ora a territorio. Non voglio una Tesla, voglio cambiare l'orologio. Bici coca erba, bici non si ferma. CS non leggenda, eroina gialla M-Star. Accendo una sigaretta, guardami nella face. Mi piace il fumo amaro, non fumo Mary Bay. Mi voglio scannare, poi mi vado a cambiare. Se sapesse le ragioni capirebbe mia madre. Che okay. Preparati la borsa, lo stronzo che ti cerca. Chiamo il paradiso, le gente con gli amici.
Niri, Gigi, Isniri. E devo mantenermi, devo fumare un zizi. Da dire a tutti quanti che tra mattina sglasso anche stupidi poppanti. Allora, niente male, non mi è dispiaciuta. Però d'altra parte vi dico anche che secondo me forse in questo caso è un fillerino. Cioè, nel senso che comunque la canzone in sé non è male. Però magari, ecco, non è una canzone di cui sentirei la mancanza se non ci fosse, diciamo così. Ripeto, non è per niente male, anzi hanno fatto delle belle strofe. Però secondo me comunque c'è di meglio in questo album. Quindi passerei a King Von featuring Ammon. Sto fumando J-Love, sto fumando Fehe. Sei un killer, sei un killer. Sei piccolo, non ti sei visto, sei visto. Tornerà all'impero antico come ciò che c'ho nel DNA. Bloccando Tesla. Ehi, Tech, Ninda Trenches. Ehi, con tinture, coca con dentro di tutto. Le tue opzioni sono due. Uova, chi te morta, minne che da mina ci viene all'endata. Ma tutte una drag queen. Domo mai visto, sogno preoccupata, faccio domanda. Questo era un altro dei singoli estratti. C'è anche un video su YouTube, chiaramente King Von, cioè già il titolo lo suggerisce, un tributo proprio a Von, rapper comunque di Chicago, deceduto qualche anno fa, peccato. Altra bella canzone, bravo Glason, bravo Catra, ma anche Ammon nel featuring, secondo me è stato azzeccato metterlo. Io concluderei con La fotocamera. Vuole che la porto in giro pure se mi odi. Quanta merda per strada abbiamo seminato. Una merda potente, il tuo plug mi chiama. Scopo un'altra freak perché sono nato a fiamma. Dentro al club non usare la fotocamera. Il mio fratello non è molto fotogenico. Guarda il tempo Maserati, vuole la coca, al tuo party non la tocco più. Non passare lei dentro questo cazzo di hood. C'ho ancora la fame quando mangiavo merda. Levo i soldi a merenda. Bambini stupendi ma figli dalla merda. Bella outro, ragazzi. Sapete che a me piace questa vibe malinconica, siccome in questa canzone c'è. Bella produzione di Mozza, assolutamente. E che dire, io a questo punto parlerei un po' di tutto il progetto. Secondo me è valido, mi è piaciuto, un buon successore di Ice Climber 1, che era un pochino più corto a livello proprio di tracce e di durata, e secondo me anche più acerbo, nel senso che comunque qui si vede che in questi 2 anni, quanto tempo è passato, sono maturati. Su 14 tracce secondo me un paio di fillerini ci sono, però ci sono appunto anche le hit, anche le canzoni belle. In generale tutti i feat mi sono sembrati molto molto azzeccati. Voi cosa ne pensate di questo secondo volume di Ice Climbers? Vi è piaciuto? Qual è la vostra traccia preferita? Il vostro featuring che secondo voi ha spaccato di più? Scrivetemi tutto ciò qui sotto nei commenti. Come al solito, se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina così non vi perdete ogni video che carico. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social, le playlist, l'account TikTok e il gruppo Telegram. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.